Non hai scavalcato il muro. No, Giorgio. Io non ho scavalcato il muro. Puoi lasciarmi? Giorgio! Lo capirei e ti lascerei andare. Giorgio, io non ti lascerò. Dovresti. Io un marito a metà, Carlotta. Una vita a metà. Se ciò che abbiamo è una metà, faremo in modo che sia la metà migliore. Che cosa è successo a mio marito? Non dovevi venire. Non vedevo l'ora di venire. Dovevo farlo prima. Non temere, io resterò al tuo fianco. No. Contadino Giorgio. Contadino Giorgio. Sono stata in pena. La sua perfezione è pari solo alla mia deformità. Dovrebbe fuggire lontano da me e da tutto questo. E persuasa di essere un fallimento come moglie e come tua regina, perché mi eviti come fossi un morbo. Forse c'è una ragione diversa. Forse mi stai lontano perché tieni a me. Mi ami? Io cerco di proteggerti. Mi ami? Io non riesco. Va a casa, Carlotta! E forse perché non credi che potrei riuscire ad amarti? Ci riesco. Ti amo. Ho incontrato una donna che non conosce il terrore. Vieni. Nasconditi dai cieli con me. Non puoi desiderare di vivere una vita accanto a me. Nessuno la vuole. Giorgio! Resterò al tuo fianco tra i cieli e la terra e ti dirò io dove ti trovi. Tu mi ami? Ti amo! Torna da me, ti prego. Dal momento in cui volevi scavalcare quel muro, ti ho amata disperatamente. Non respiro quando tu non ci sei. Ti amo, Carlo. Il mio cuore ti chiama. Non ho mai visto una donna così bella. Era diosa. Non è vero? Sei un raro gioiello. Questa pazzia è stato il mio segreto per tutta la vita. Tu mi fai luce. Noi due insieme. Tu puoi fare tutto, Giorgio. Con te al mio fianco, credo di sì. Possiamo farlo. Noi insieme. Noi insieme. Voi siete ancora la sua regina. Congelata per sempre. In eterna attesa.